sul dito, eccolo qua, tutti con il dito per aria. Per quelli che ci vedono via webcam, ben trovati da Semivarine, RPL, Radio Padania Libera, eccoci, la musica indipendente, il settimanale appuntamento con le buone vibrazioni del nostro territorio, ogni martedì dalle 13:10 alle 14, ogni sabato dopo le 20:30, le notizie dal nostro territorio, soprattutto di carattere musicale, ma non soltanto, abbiamo la musica, ma abbiamo anche le tendenze modaiole quest'oggi, e di fianco a me, l'avrete già notato, non passa indifferente, Angelo Truffi dei Canta Milano. Ciao, buona Padania a tutti. E di fianco, lei è un po' più mingherlina, ma comunque una presenza rispetto all'Angelo e a me, e che cavolo. Emanuela Tropea, ciao! Ciao a tutti! Lei è quella delle tendenze, Io sono no? quella delle tendenze. Tendenza sì. in senso buono. Tropea è buona la È Tropea. anche quella tendenza. Non male, anche lì. La scigula, è buona. La scigula a quest'ora, poi, insomma... Fa bene. mangiata... Però oggi non vi parlo di mangiare, mannaggia. Che La un po' prossima ci volta. dispiace. Lo so, ci siete dispiace. scontenti oggi. Senti, facciamo che lanciamo subito nell'etere padano una bella canzone dei Canta Milano. È un gruppo storico che ormai conoscete da tanti anni. Qui si cantano le belle canzoni di un tempo, ma facciamo di più e vi regalo per 10 minuti Radio Padania praticamente. Voglio che sia l'Angelo Truffi che direttamente presenta la canzone, l'annuncia e insomma... Allora, tanto ormai puoi ascoltare un bel medley danzi. Un medley del danzino. Che piattino! Va bene? Dai! Ok, 1, 2, 3, partenza.
Oh yes, che mal de ostrum su yes. Per piacere, adesso chiedo una Shura che vi parla su di cosa parli? Guarda, oggi presentiamo un marchio che è Wear Essential. È un Wear Essential. Aspetta Ti che spiego come è scritto. Dai. Wear Essential, giusto? Sì, esatto, è un marchio di abbigliamento molto interessante perché è elegante ma allo stesso tempo comodo, confortevole, serve per la sera, per il giorno, per lo sport. Bello, Quindi, sì. guarda, a questo proposito abbiamo in linea Elena, ciao Elena, Elena Alessandra Vailati, giusto? Pronto, ci sei? Sì. Io sono Elena Alessandra Vitale. Scusami, ecco, scusami tanto. Allora, che con la canzone mi ha fatto confondere le idee. Allora, ciao Elena Alessandra Vitale, che è la proprietaria e fondatrice del marchio Wear Essential, giusto Elena? Giusto, sì. Perfetto. Allora, senti, io ho accennato qualcosa sul marchio, però direi che chi meglio di te ci può presentare e soprattutto spiegare perché ti è venuta questa idea, qual è il tuo concetto, il concetto che avevi, come mai hai fatto questo marchio di moda che è veramente bello perché guarda, versatile, elegante, confortevole, serve per il giorno, serve per la sera, serve per lo sport, ha queste linee molto morbide, molto, molto bello. Ecco, quindi direi, dici qualcosa tu del perché è nato e perché hai avuto questa idea interessantissima, direi. Sì, diciamo che è tutto nato da un'esigenza di vita molto attiva fondamentalmente, Certo. In cui l'idea è quella proprio di vestire delle donne molto impegnate, che lavorano, che hanno anche una famiglia e che sono anche molto attive da un punto di vista fisico, quindi che fanno Certo. molta attività fisica. Nel mio caso specifico io pratico yoga tutti i giorni e quindi appunto lavorando, gestendo anche attivamente i bambini, quindi non delegando la gestione dei bambini, ero sempre un po' di corsa tra i centri yoga, il mio lavoro, la scuola. E quindi da lì è nata l'esigenza appunto di abiti molto comodi, però allo stesso tempo eleganti, confortevoli, o comunque ordinati fondamentalmente, e che si potessero anche poi eventualmente accessoriare per la sera. Certo, questo è stato un po' infatti so che il movente di tutto questo, no? Beh, benissimo, senti, so che c'è un abito molto particolare che si può mettere addirittura in 7 modi diversi. Quindi può essere utilizzato giorno, sera, se magari, non so, lo porti in ufficio, poi te lo puoi rigirare e puoi utilizzarlo anche per la sera. Spiegaci un attimo brevemente questa cosa. Allora sì, la premessa è che io vengo dal mondo del venture capital, quindi dal mondo della finanza in cui finanziamo progetti promettenti che hanno bisogno di capitale per la crescita. Certo. E tra questi progetti ci è stato presentato un abito multiuso che si metteva in tanti modi diversi, che però era un progetto che non era andato a buon fine perché l'abito di fatto non era ben disegnato, non era fatto con un tessuto adeguato. Quindi l'idea mi era piaciuta molto, io l'ho ripresa, l'ho trasformata completamente scegliendo un tessuto di altissima qualità e un modello che potesse star bene veramente a qualunque tipo di donna fondamentalmente. E abbiamo sviluppato questo abito che in effetti si mette in 7 modi diversi e che va bene, d'inverno si può mettere con le maniche lunghe, d'estate e di sera si mette senza le maniche, con delle scollature tutte diverse, degli intrecci che si fanno attraverso le maniche che lo rendono anche molto carino, molto femminile, molto elegante proprio. Sì, infatti io li ho visti. E la cosa carina è che lo vendiamo all'interno di questa pochette, fatta sempre in questo tessuto molto pregiato, lo stesso tessuto del vestito, che poi si può utilizzare proprio come pochette da sera. Quindi l'abito viene venduto dentro la pochette, volendo abbiamo anche una stola coordinata, quindi uno può letteralmente buttarlo in borsa o nella sacca della palestra o in un trolley se va in viaggio, e veramente nello spazio di 20 per 20 centimetri per 30 centimetri
ha proprio un abito multiuso che può utilizzare per qualunque cosa. Certo, infatti è una cosa veramente interessantissima questa, perché almeno uno, se ha fretta, come dicevi tu prima, se ha necessità di fare tante cose contemporaneamente, riesce allo stesso modo ad essere comoda ed elegante. Senti, io volevo chiederti una cosa sul tessuto, perché il tessuto, oltre ad essere un tessuto molto pregiato, ha anche la possibilità di non rovinarsi, è vero? Cioè, è un tessuto... Intanto non si stira, ecco, diciamo che l'abito si stira addosso, si stira nell'armadio appena appeso. Perfetto. Ed è un tessuto abbastanza indistruttibile, tra l'altro si può anche lavare in lavatrice, ovviamente un lavaggio delicato, non aggressivo, certo, ma tranquillamente in lavatrice. Quindi... ed è talmente funzionale che abbiamo fatto anche un completo pantalone, un tubino multiuso, che anche quello fa appunto giorno, sera, estate, inverno, e si mette sia come vestitino che sopra i pantaloni, sì, sempre con la stola coordinata e sempre col suo sacchettino. Sì. E abbiamo fatto anche il top invece in una viscosa un po' più morbida, un po' più leggera, però anche quella assolutamente multiuso, multistagione, e quella l'abbiamo fatta sia in bianco che in nero. Sempre con la pochettina abbinata. Senti, è tutto tessuto, cioè questo tessuto molto molto comodo, appunto ci hai detto che si può stirare, diciamo, addosso, tanto per capirci, a tutte le taglie, vero? Tutte disponibilità di tutte le taglie fino alla 46, esatto? Abbiamo anche altre taglie? Una M e una L. Perfetto. E copriamo tutto il range di taglie. Benissimo. Credo che faremo anche la XL, perché abbiamo avuto molte richieste. XL, sì, benissimo, la faremo. Benissimo. Senti, è tutto made in Italy, vero? Quello che, ecco, questo volevo sottolineare con te, questo prodotto, quindi tutto sì. Perfetto. Quindi è fatto... Noi abbiamo puntato molto sulla qualità dei tessuti e della confezione. Benissimo, sono tutti fatti tutti in Italia, quindi made in Italy sia il tessuto che chi lo lavora, vero, giusto? Sì, allora il tessuto in realtà, il tessuto della linea yoga è un cotone turco, perché i cotoni turchi sono i migliori che ci sono. Certo. E quindi, volendo fare un prodotto di qualità molto alta, non siamo riusciti a trovare un cotone italiano all'altezza di questo tutto. La lavorazione è tutto comunque fatta in Italia. Però è confezionato in Italia. Perfetto. Assolutamente. Senti, a proposito di quello che dicevamo della linea yoga, è la nuova linea che avete fatto, giusto? Si è ispirata, diciamo, a quella precedente che avevi, però questa è proprio fatta apposta per l'utilizzo dello yoga. Ecco, vuoi dirci qualche cosa su questo nuovo marchio? Yoga Essential, giusto? Allora, la linea yoga è una linea proprio di completini yoga, che è stata ispirata dalla pratica, da una profonda dedizione alla pratica, e infatti la nostra testimonial è una insegnante di yoga meravigliosa, molto brava, che insegna tutti i tipi di yoga, insegna Kundalini, Ashtanga, Vinyasa e Hatha Yoga, ed è proprio una linea completa in cotone, che comprende 4 top, legging lungo, legging corto, pantalone largo e scaldacuore. Anche qui abbiamo mantenuto il concetto delle pochettine, perché ogni maglietta viene venduta nella sua pochettina. Sì. E quindi sono completini molto morbidi, molto, molto comodi, molto funzionali, però anche molto eleganti. E diciamo che nel mondo dello yoga è difficile trovare un abbigliamento così essenziale e soprattutto un po' elegante, un po' femminile. Infatti è veramente interessante. Senti Elena, adesso penso che abbiamo fatto venire un po' di curiosità, effettivamente, giusto? Sia sui vestiti, direi di sì, sia sui vestiti che sui completi yoga. Diciamo che le donne milanesi, in genere italiane, fanno tantissime cose contemporaneamente, giusto? Casa, famiglia, lavoro, sport, palestra. Quindi è una cosa che secondo me le interesserà moltissimo. Allora io ti vorrei chiedere, poi scegli tu come
possiamo fare a dare i contatti? Allora, io direi innanzitutto ripeterei il nome del marchio, questo lo faccio io, che è Wear Essential, è scritto W-E-A-R-E Essential, giusto? Essential. Sì, Essential con la T. Con la T, esattamente. Allora, e l'altro è Yoga. Allora, io vorrei che tu dessi la possibilità a chi vuole acquistarlo, a chi vuole avere maggiori informazioni, a chi vuole contatti con te, di avere tutto quello che gli serve. Quindi, allora, innanzitutto ripetiamo il tuo nome che erroneamente ho sbagliato, che è Elena Alessandra Vitale, giusto? Sì. Perfetto, adesso ci siamo. Allora, prova a dire tu che cosa preferisci dare, un sito internet, se c'è, ecco, poi se c'è la possibilità anche di acquistarlo direttamente via online, giusto? Si può fare? Sì, allora Perfetto, noi abbiamo un sito internet sì, con tutto l'e-commerce attivo. Perfetto. I siti sono due. Sì. Il primo è www.wearessential.com. Sì. Il secondo è www.wearessential.it. E abbiamo uno showroom in Corso Garibaldi a Milano. E mi potete contattare personalmente al 348 0920 957 oppure via mail info@wearessential.com o elena@wearessential.com. Rispondiamo io, Selena Mercandelli, che è la mia collega e con la quale condividiamo tutto. Certo. E che ha partecipato alla creazione del progetto anche lei dall'inizio. Che approfitto per salutare, ciao Selena, perché è veramente un'ottima collaboratrice e è veramente molto brava, quindi salutiamo giustamente anche Selena. Esattamente. Quindi sicuramente attraverso il sito, via mail, telefonandoci, possiamo anche creare un codice promozionale per gli ascoltatori di Radio Bravissima, Padania, quello te l'avrei... mi hai letto nel esatto. pensiero perché te lo stavo chiedendo, quindi chiunque... Sì, lo possiamo stabilire, direi che possiamo attivarlo da più tardi, al più tardi da domani, sì. E può essere proprio Radio Padania, quindi inserendo al momento del checkout sul sito il codice Radio Padania, sì. Potrete avere uno sconto del 10% su tutti gli acquisti. Perfetto, quindi questa è una cosa molto interessante. Allora, ricordiamo, il marchio è Wear Essential .com oppure .it, giusto? Elena Alessandra... No, .it e Yoga Essential. Ok. Wearessential.com e Yoga Essential.it. Allora lo ripetiamo da capo, è wearessential.com, yogaessential.it. Hai dato già il tuo numero di telefono, il tuo contatto email, per chiunque volesse informazioni o acquistare può acquistare direttamente online e inserisce il codice Radio Padania per avere uno sconto, giusto? Di questo bellissimo abbigliamento multiuso, molto comodo e comfort, sia sportivo che elegante che da giorno. Perfetto, ma comunque poi sul sito ci sono tutti i particolari, eventualmente qualsiasi cosa di cui hanno bisogno. Va bene. C'è anche il mio numero di telefono e anche quello di Selena, quindi c'è tutto. Perfetto Elena, guarda, ti ringraziamo moltissimo della tua partecipazione e adesso gli ascoltatori sicuramente ti contatteranno perché è veramente una cosa molto interessante. È una bellissima idea. Grazie mille. È una bellissima idea veramente che può esserci utile nella nostra vita frenetica di tutti i giorni. Quindi diciamo che ci hai dato sicuramente una mano, va bene? Una buona giornata Elena. Grazie a te. Grazie mille. Ciao, grazie buona a te. giornata. Grazie a te. Ciao ciao. Eccoci qua. Allora, la prossima canzone, a lei è venuta che fa la figura di cioccolatè. L'intention, la guerra.
veramente. Sì. Se piace, no? Va bene il biscotto pucciardellata. Il Canta Milano, Angelo Truffi, su Radio Ehi. Padania Libera, la musica indipendente. Noi apriamo anche le linee per chi ci sta ascoltando il martedì in diretta, 0266 20 3529. Chi vuole intervenire in diretta con l'Angelo dei Canta Milano e che proseguono a farsi vedere un po' qua, un po' là, a farsi suonare, perché il bello di quando ci sono i Canta Milano, che non è che lo spettacolo lo fanno loro e voi state lì a guardare, no, lo spettacolo si fa insieme. Insieme, certo. Anzi, io voglio ringraziare tutto il pubblico di ieri sera. Dove sei stato? A Busto Garolfo. Ui. Un abbraccio a tutti i bustesi. Dai. Come si dice in Pisgarolfo? Ma forse non sono... Bustocchi. Io dico No, Bustocchi. Sì. Vabbè, Busto Garolfo, un abbraccio. È stata una stesso. serata molto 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 bella. Senti, allora, dove ci sono i Canta Milano si mangia e si canta. Si mangia, si canta, si è fatto discorso. Infatti noi adesso, chi vi vuole venire a trovare, sono in Piazza Castello, guardando il castello sulla sinistra 50 metri, che è uno stand del Salam del Nonu. Porco, è la cosa interessante. E si mangia un bel risottino. Non c'è doppio senso. No. Cosa seria, proprio salame. Perché, cosa ridi? La Manuela che... Siccome parlare di biscotto pucciardellate... no, esatto, uno si aspetta, no? Dice, invece... Ma secondo me sei arrivato con la... Hai fame a quest'ora? No, c'ha ragione, l'1:35. Però Benchica ti fu vedere il Salam del Nonu invece comunque sei lì dai 5 ore dopo un mezdì fino alle ore di sera. E se mangia un bel risottino oppure gnocco fritto. E allora sì, poi lo dici a quest'ora, insomma. Interessante. A proposito di questa cosa qua del mangiare, no? Il mio maestro Marco Biasone ha scritto questa canzone, La dieta, che spiega. C'è una telefonata prima della dieta. Pronto? Sì, pronto. Uè. Ciao, sono il Claudio da Saronno. Ehi Claudio. Ciao. Volevo fare una domanda al Canta Milano. Dimmi. Allora, ascolto. Una volta, quando i menestrelli di sinistra facevano le canzoni che popolari, che mettevano dentro anche offese pesanti verso quelli di colore, verso i gay, un esempio su tutti è la canzone I Vacca Putanga. Vacca Putanga, sì, Vacca Putanga la facciamo ecco, una volta non si diceva niente, ma adesso invece dovete stare attenti ai testi che fate, che se no siete perseguibili a livello di legge. No, a me non interessa assolutamente niente, anche se voi in certi posti dico, fate le canzoni milanesi, se li minga leghista per caso. Ma io non rispondo all'ignoranza, cioè, secondo me molti sono ancora lì a pensare che se parli in dialetto vuol dire che io dico anche il paese, anni fa Paderno Dugnano, cioè viene lì una signora mi fa non siete mica leghisti. E come di Lorenzo Piglia che rispondi una volta, la musica non dovrebbe avere colore. Certo, sarebbe ora. Vacca Putanga poi l'ha scritta Walter Valdi, ha scritto anche la canzone contro la Svizzera Walter Valdi. La Svizzera, che razza de nation, le piede le teste del cazzo, faccia dei pirliti di cantù. Cioè, tanto per... Pronto? Signori. Sei ancora lì? Se io adesso dovessi cantare i Vacca Putanga, in una foresta del centro Catanga, che era una tribù di Vacca Putanga, era una tribù del Neger del Menga, Grande Ciule e Malaviuta. In un colpo solo sfondo i gay e i neri. Però vabbè, se gli dici che la canzone non ha colore politico e quindi sono lì, allora c'è un sospiro di sollievo. Grazie caro, grazie. C'è un motivo per cui abbiamo raccolto le firme anche per abolire una legge che si chiama legge Mancino sui reati di opinione, perché ci si aggrappa con una facilità pazzesca a questa legge, per cui uno non può dire un suo parere perché rischi tantissimo anche nella musica. Per fortuna c'è la scusa della musica d'osteria e qui magari dice era un po' bevuto mentre cantava e bisogna perdonarlo, e perdonate Angelo Truffi dei Canta Milano, però questa è una canzone da dieta. Da dieta perché comincia l'estate, le ragazze vanno al mare e hanno bisogno di fare la dieta, e la dieta ve la spieghiamo noi come dovete farla. Avanti.
Beh. Mi è piaciuta quella canzone qui, mi raccomando, fate questa dieta che vedete che andate al mare come di Grissin. Allora, ti piace? Bellissima, bellissima. Seguirò la dieta. Seguirò la dieta. Segui adesso, questa dieta. Adesso serve perché se devi andare al mare, scusa, scusa, ti devi presentare in un certo modo, no? Prendete carta e penna, che vi do il mio numero di telefono. Se qui per una festa del suo paese, che canta a Milano, arrivi. 338 Angelo 338 7194 453. Oppure, se volete scrivere un'email, icantamilano@tin.it. Adesso andiamo con la gaina purtinara. Eccoci qua, vi è piaciuta la gaina portinara? No, ma un rispetto per le portinaie, non tu cinci, la guida, e basta. Allora, volevo dire sempre, gli aspetti, fino al voto che il meschio, fino a domenica, dai 5 ore del dopo mesdì fino ai 9 ore, siamo in Piazza Castel, guardando il castello a Fontana, a sinistra, la bancarella, lo stand dove è il Salam del Nonu. E mi sono lì. Chi vuol venire lì? Chi invece vuole il mio numero di telefono, che è qualche prima la famiglia tempo a Ciappal, bel duamo, cellulare 338 7194 453. Adesso andiamo in Africa. Cosa fanno nel Tukul?
cosa si fanno in Africa, Rodemart. Allora, vi ricordo sempre il nostro numero 02 Ciamum 66 20 3529. Chiama che non ti rispondo. Pronto? Chiama che non ti rispondo. Andem. Questa è la canzone invece, la prossima, che ha avuto un grandissimo successo, che lo potete ascoltare tutte le mattine, l'apertura della trasmissione Buongiorno Lombardia. Domani piove, così è la previsione. Buongiorno Lombardia, buongiorno Lombardia, buongiorno. A proposito, l'ascoltatore di prima, di Saronno era, no? Ecco, di Saronno aveva chiesto voleva sentire Vacca Putanga. E allora, Pog Chacher e ecco il Vacca Putanga.
Oddio, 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 vacca puttanga, oddio, oddio, ma che tribù che è tutti in colore, rodemate. Adesso cosa facciamo? Noi vi salutiamo con una canzone, perché c'è la macchina, andiamo a St. Moritz, sì, che mi dica che è un bel fresh là, no? Perché è un bello. E andiamo a St. Moritz. Ciao a tutti, ci vediamo a St. Moritz. Ciao.